E allora eccolo qui davanti, l'essenziale. Sta tutto in questa scena che adesso Diego si direbbe impegnato a misurare a palmo, dal ponte di babordo del ferry boat in navigazione tra le due sponde dello stretto. Reggio che si allontana a poppa, Messina sempre più distinta a prua, lì dove lui è montato a precipizio non appena concluse le operazioni di imbarco del suo treno. Vuoi per la smania di evadere la morsa di sentenze e tiritere non richieste, vuoi per la fregola di celebrare un rito che accompagna da sempre i rientri di ogni siciliano e che consiste nell'immergere la vista in quel tratto di mare ora solcato in lungo e in largo da navi spola, rimorchiatori, motoscafi da diporto, pilotine, petrolieri di passaggio, ma soprattutto dalle tipiche feluche, le imbarcazioni turrite e ornate di una lunga passerella che si sporge in mare ben oltre la prora e sulla quale si apposta il fiociniere nell'attesa di vibrare il colpo sul gran pesce spada che a sua volta divide i fondali dello stretto con ogni sorta di creature acquatiche. Le aguglie imperiali, i tonni, i gronghi dallo sguardo maligno, le castagnole o monacelle rosse, le costardelle, i pesci luna, anch'essi cacciati con la fiocina, che se invece incappano fra le maglie della palamitara è segno di sventura. Eccolo, lo specchio dove ogni cosa è se stessa e insieme il suo rovescio, il doppio crine di monti che cadono sull'una e l'altra liba, di qua l'estremità dell'Appennino, di là i Peloritani che si inarcano verso l'entroterra, l'approdo calabrese dove alloggia Scilla e di rimpetto il porto falcato di Messina, che la leggenda vuole scaturito da un falcetto di selce che Crono scagliò in mare dopo averlo usato per evirare il padre Uranio. O ancora la faglia d'onde sempre ribollenti, perché è proprio in quel punto che il Tirreno si rifrange e annega fra le acque dello Ionio, in quei vortici bluastri che la gente di qui chiama garofali e che a quanto pare coprono un dislivello di più di 1000 piedi nella foresta sottomarina di alghe giganti e funghi acquatici. E in conclusione il doppio riflesso dei flutti contro il cielo e della volta celeste giù nell'increspatura grigia-azzurra dei due mari, il sopra e il sotto fusi in un unico elemento senza orizzonti, senza linee di confine.